ecco qui sembra solido smettila di sistemare il tuo camion giochiamo lasciami lavorare chase l'equipaggiamento deve essere funzionante ragazzi c'è un incendio in città che strano non abbiamo ricevuto il segnale allarme il negozio di alimentari è in fiamme oh patrol montate in macchina no marshal non riesco a scendere né a salire sono bloccato sky e rubber ascoltatemi voi salvate marshall e io andrò a spegnere l'incendio sbrigatevi useremo una scala arrivo ancora un po' sì eccoci sto cadendo rubble stai bene sto bene ma la scala non funziona usa il tuo bulldozer sto alzando la penna sto alzando la penna scivolo no sono qui no sono qui ti ho preso mi hai salvato grazie è il mio lavoro devo riparare questo scivolo Rubble come va? bene ho quasi finito mi serve un cacciavite fatto puoi provarlo ho paura non devi aver paura scivola giù bello mi chiedo come starà Chase era solo un cestino non il negozio grazie per avermi sostituito sei un vero pompiere prego e tu aiuti i tuoi amici scrivilo qui sotto ciao sono io il primo urrà ce l'ho fatta bravo ora tocca a me li ho colpiti tutti ora tocca a me rider ci sta chiamando il treno è deragliato sistemiamolo sistemiamolo cheese sposta il treno è nelle mie zampe capaci oh no la ferrovia è rotta rubble è compito tuo vediamo la mia gamba non posso guidare il mio veicolo ci provo io stai bene ho perso il controllo tocca a me prima di tutto togli i binari non posso guidare il mio veicolo Fatto! Ora bisogna unirli! Ottimo lavoro! Guarda, è un treno! Ce l'abbiamo fatta! Marshall, guarda che alta questa montagna! Pensi quello che penso io? Gareggiamo! Marshall, ce la fai? Facile! Prendimi! Sono bloccato! Resisti! Ti tiro fuori io! Oh, è pericoloso qui! Fai attenzione! E lo farò! Oh, che posso fare? L'albero! Oh, l'albero! Resisti! Non ce la faccio! Resisti! Marshall, chiamo aiuto! Mi ricevete! Situazione d'emergenza qui! Passo! Mandate Sky e Rubble! Vi vedo ragazzi! Ci sono quasi! Ci sono anch'io! Che è successo? Aiuto! Ho un'idea! Ecco cosa mi serve! Sky! Ci sono quasi! Su! Chase, prendi! Marshal, occhi aperti! Capito! Si! Occhi aperti! Usa i sassi! Ancora un pochino... Spingi! Marshall stai bene? Eh sì ero solo un po' impaurito! Grazie mi avete salvato la vita! Andiamo a prendere qualcosa da mangiare! Muoio di fame! Andiamo! Sto facendo spazio per i miei amici Chase e Zuma! Finito! Ciao Rubble! Le ruote della mia auto sono sparite! L'auto non può andare senza ruote! Penso di averle viste nella sabbia verde! Ecco quella gialla! Blu... E' verde! Che c'è nascosto qui? Ho trovato una ruota! Ed ecco ne un'altra! Ehi! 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 Oh my god! Ehi! Ehi! eeeh abbiamo trovato tre ruote oh penso ci serva l'ultima vi aiuto io grazie rubble la mia auto può di nuovo correre c'è qualcosa nella sabbia oh guardate c'è un'elica abbiamo trovato il motore della mia barca ora sarò più veloce eeeh aspettami eeeh aspettami anche io voglio trovare qualcosa non essere triste rubble troveremo qualcosa per te ecco una paletta oh bella è quello che volevo amo scavare qualcuno ha sbattuto contro la mia ruspa la polizia sta arrivando in aiuto o ugh più un un d ora non puoi sfuggire vieni con me alla stazione di polizia per eccesso di velocità ok noi torniamo alla base ciao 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 ciao